no, deve essere di nuovo caduta la stanza. Ora mi toccherà chiamare un idraulico. Se vuoi posso darti il numero di uno bravo. Si chiama Astio Bastianone. Grazie, Enzio, sei tanto caro. Abbiamo sempre problemi con questa dannata stanza. Sì? Sì, sono io. Arrivo subito. Qua. Cosa hai combinato? Guardi, signor Bastianone, mi è caduta la stanza. Niente di grave. C'era qualcuno dentro? Sì, conteneva i miei genitori. Ah! Chi è questo cretino? Ma signor Bastianone, non mi riconosce, sono Enzio. Ma che vestito hai, sfigato? È questa? Sì. È la prima volta che cade? No. Come mai non mi hai chiamato altre volte? Perché io pensavo che... Perché io cosa? Tu non devi pensare, tu devi chiamare. Adesso vai, devo lavorare. Vai, vai. Merci, direi. Ma dimmi, amore, come hai fatto a mettere fuori combattimento brutto? Semplice, gli ho fatto somministrare della tropina nel caffè. Ora penso di essere cieca, ma l'effetto della tropina è svanito. Inserito gli essi le bende, lei ci vedrebbe benissimo. E tu hai fatto tutto questo per me? Per venire a letto con te. Oh, Julius! Julius, dove sei? Sono qui, cara. Oh, no, Julius, ti facevo meno peloso. E voilà. Se non c'ero io, qua, eravate nella merda. Grazie mille, signor Bastianone. Quanto le devo. Ma va, ti sei visto? E tu piuttosto, pezzente. Comprati un vestito decente. E levati quel cappello lì. Quale cappello? La prossima volta ti spalmo tutta di gel connettivo e ti sondo. Ah, Giulio, sei proprio un porco ginecologico. A presto, pupa, ci vediamo in ambulatorio. Ciao. Oh, Julius, quante cose vorrei dirti, ma tu sei sordo. Spero almeno che riuscirai a leggere il mio labiale. Julius, io ti amo. Ti amo sul serio. E tutto quello che stai facendo per me, per guarirmi da questa cecità improvvisa, non fa che accrescere il mio enorme amore per te, Julius. Sono qui con te, amore mio. Allora mi senti? Sì, avevo solo un po' di cerume nelle orecchie. Oh, Julius, ma perché mi hai spogliata? Così prenderò freddo. Julius, ma io ci vedo. Io ti vedo, Julius. Sì, il calore ti ha guarita.
Io ti amo. Oh, anch'io. Oh.